Tu vuoi la prendere? Scusa il racconto. Ci abbiamo tosto, ci abbiamo. Noi poi mangiamo un cazzo. Tieni tu. E' davvero? E' davvero. Ci viene prima una volta. Portiamo pure una saldatrice. Con il gruppo. Portiamo pure una fettina per far parlare di arrossire. Sì. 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 No, senza canno. No, senza canno, voglio. No. No, la facciamo mettere a canno. Valle povera te. Non lo faccio dentro. Cialo io. Tutto? Valle povera. Un'altra sprizziata, ma anche troppa. Peppi zero. Rigeneriamo come adesso. Valle povera. Valle povera, valla. Valle povera. Valle povera. Relationsperi. E' un po' di garagia! Vieni tu! E' un po' di poter trovare! Ma mi ritrovo quasi questo! E' più scomodo! Ora l'era andata a chiudere! Ci metto qui tu dai! E' un po' originale! Nero e fino al mondo! E' come chi li pieghevo!